Dal balcone sulla natura appaiono come scorci di paradisi perduti, scampati alle magnifiche progressive sorti della civiltà, che seppur seducendoli non ne ha alterato irrimediabilmente l'equilibrio già di per sé molto precario. Sfruttati su vasta scala dall'uomo, costretto in passato a conquistare terreni da convertire a scopi agricoli o alla ricerca di acque salate per l'allevamento ittico dei mitili e dell'estrazione del sale, gli ecosistemi acquatici di transizione rappresentano un'oasi pulsante in una bolla fluttuante tra la terra e il mare. Orde di visitatori, come barbari invasori, incendi spesso dolosi e colate di cemento, continuano purtroppo a minacciare questi forzieri di gioielli faunistici e floristici a rischio d'estinzione, incastonati in parchi naturali, sprofondati nel loro letargo atavico in attesa del risveglio al soffio del vento. Habitat di specie spontanee, in grado di tollerare elevate concentrazioni di sale nel terreno, valva di litorali sabbiosi, costellati di dune e cordoni retrodunali, culla di ambienti palustri e alluvionali, scrigno di depositi marini terrazzati lungo crinali, appendici di serre solcate da profondi canali, specchi d'acqua carsici, gorgoglianti, lontani dai litorali, tappeti di boschi misti all'ecceta, acace e pino d'Aleppo, votati ad offrire ombra ad un fitto sottobosco di arbusti di lentisco e ginestra spinosa, dominanti in zone marginali. Groviglio di vegetazione di macchia mediterranea che si perde sino a sconfinare nelle praterie di uliveti secolari. Questi scenari spettacolari si aprono a ventaglio, pronti a chiudersi a riccio a causa dell'elevata vulnerabilità. Per la loro posizione strategica sulle rotte migratorie degli uccelli acquatici tra l'Europa e l'Africa e per l'elevata varietà di ambienti, questi ecosistemi detengono lo scettro di riserve naturali, colonizzate a macchia di leopardo da vegetazione mediterranea. Steppe salate, dune mobili del cordone del litorale, bacini, stagni, risorgive d'acqua dolce e paludi particolarmente adatti alla sosta, alla nidificazione e allo svernamento di numerosi uccelli migratori. Sul limitare delle murge dell'Alto Salento, a cavallo tra Ostuni e Fasano, si estende il Parco Naturale Regionale Dune Costiere da Torre Canne a Torre San Leonardo, incastellato a ridosso di un tratto di un litorale frastagliato e sabbioso, in un mosaico di zone umide retrodunali arroccate intorno a piccoli stagni salmastri con vegetazione allofila. Il parco è intervallato da corridoi di accesso ad un mare trasparente, lambito da calette, da lame scaturite da torrenti fossili e da corsi d'acqua veri e propri come il fiume Grande, circondato da un folto canneto in cui trova rifugio l'avifauna acquatica migratoria. In un ventaglio di paesaggi culturali e naturali incontaminati si spalanca un prezioso forziere di biodiversità occultato in un lembo di territorio vocato alla pastorizia e all'agricoltura praticata nelle masserie fortificate adibite a centro di produzione e trasformazione dei prodotti. Tra Carovigno e Brindisi pullula di vita la riserva naturale dello Stato di Torre Guaceto, circondata da un arcipelago di isolotti che le fanno da scudo. La riserva, popolata da specie vegetali della lista rossa nazionale, è interessata da una zona terrestre e una marina,
sorvegliata a vista di giorno e di notte da una torre costiera elevata in prossimità della foce del Canale Reale nel 1300 per scongiurare l'invasione dei pirati. Il territorio, frequentato sin dal Neolitico, ha restituito reperti archeologici che abbracciano secoli di storia. Una storia contrassegnata anche dall'incidenza di banchi d'argilla, fondamentali per realizzare, soprattutto in età romana, contenitori da trasporto che venivano imbarcati in tutto il Mediterraneo, da questo tratto di costa in posizione strategica sull'Adriatico. Presidio di uno degli ultimi tratti degli Acquitrini che prima dei radicali interventi di bonifica risalenti al 1937 si estendevano tra Brindisi e Otranto, la riserva naturale dello Stato Le Cesine si annida lungo il litorale adriatico a pochi chilometri da San Cataldo di Lecce e annovera ambienti di acqua dolce e salmastra. La zona salmastra gravita intorno a due stagni, gli Salapi e il Pantano Grande, separati dal mare da un cordone di dune sabbiose. In una depressione, lungo la costa adriatica, è riflesso sotto i raggi del sole il complesso lacustre degli Alimini, costituito da due bacini, uno d'acqua dolce, il lago Alimini Piccolo Fontanelle, e uno più grande, Salmastro, detto Alimini Grande, indicati dalle fonti antiche come stagni di mare. Nei secoli passati, quando gli acquitrini si prosciugavano, era alto il rischio di contrarre la malaria, debellata solo nel 1936 con la bonifica generale del territorio, costellato in età medievale da casali e monasteri. Come un diamante incastonato tra terra e mare, rifulge in tutto il suo splendore il Parco Naturale Regionale Costa Otranto Santa Maria di Leuca e Bosco di Tricase, il più vasto tra i parchi del Salento, che abbraccia ben 12 comuni della provincia di Lecce. Gestito da un consorzio che ha eletto come sede operativa un'ala del Castello di Andrano, presenta un paesaggio connotato da prati aridi e falesie che degradano sul mare, ricamando un litorale tempestato di grotte emerse, sommerse e semisommerse, convertite in santuari della natura e in case per colonie di chirotteri. Tra i lavaturi, che rievocano i terrazzamenti dei giardini pensili di Babilonia e i tratturi del sale, fiancheggiati da muretti a secco, lo sguardo si perde tra l'archeologia del paesaggio, animata da torri di guardia, paiare, masserie fortificate e dimore gentilizie a picco sul mare. Sull'altro versante, lungo il litorale ionico, tra Torre San Giovanni e Lido Marini, si propaga, a macchia d'olio, il Parco Naturale Regionale Litorale di Ugento, dove, tra depositi, terrazzati delle serre, il cordone dunale e retrodunale, i bacini e canali di collegamento per agevolare il deflusso delle acque stagnanti verso il mare e la scogliera fossile con gravine, si respira la storia racchiusa in monumenti megalitici ormai scomparsi e mura messapiche ciclopiche ancora in piedi. Nel mosaico delle valli incantate fuori dal tempo è incastonato anche il parco regionale di Porto Selvaggio e palude del Capitano,
intervallato lungo un'insenatura frastagliata a strapiombo su un mare cristallino, da alberi di pino di Aleppo, lecci, mirti, ulivi, lentisco e rosmarino, che avvolgono con le loro essenze tre siti di interesse comunitario: Torre Uluzzo, Torre in Serraglio, Palude del Capitano, preziosi sia dal punto di vista storico, artistico, archeologico, geologico, paleontologico, paesaggistico, sia ambientale, per le numerose specie di animali acquatici e le rarissime specie vegetali ospitate. Tra giunchi neri, asfodeli e orchidee selvagge che fanno capolino tra la brasca delle lagune e sconfinate distese di macchia mediterranea, nella dolina della palude del Capitano, borbottano le spullulate. Si tratta di un fenomeno di origine carsica legato al cedimento strutturale della volta di cavità sotterranea, in cui confluiscono acqua marina e acque meteoriche di falde superficiali, generando uno spettacolo da brivido. In questa valle dell'Eden rimane preservata in un cantuccio l'esotica spiaggia del Frascone, dove sono stati riportati alla luce i resti di un villaggio di pescatori riferibile alla seconda metà del III secolo d.C., tra i più significativi di tutto l'arco ionico. Il gorgoglio delle spunnulate rimbomba anche nel cuore della riserva naturale Palude del Conte e duna costiera Porto Cesareo, in prossimità delle vestigia di Torre Castiglione, dove alloggia uno tra gli habitat prioritari a rischio estinzione da tutelare. All'interno di questo contesto ricade l'area marina protetta di Porto Cesareo, delimitata a settentrione da Punta Prosciutto e a meridione da Torre dell'Inserraglio. A fare da controaltare ad un mare da favola disseminato di reperti archeologici la fitta boscaglia dell'Arneo. Dopo aver voltato le spalle a Torre Colimena, risalendo il litorale di Manduria, ci si tuffa nella riserva naturale regionale orientata del litorale tarantino orientale, che comprende la Salina dei Monaci, la foce del fiume Chidro e i boschi di Rosa Marina e Cuturi. La perla della riserva è rappresentata dalla Salina Vecchia o dei Monaci, amministrata dai Benedettini di San Lorenzo d'Aversa, i quali nel 1754 ne rientrarono in possesso. A chiudere il cerchio dei bacini lagunari di tutto il Salento, il Mar Piccolo, che insieme al Mar Grande bagna Taranto, non a caso definita sin dalla fondazione spartana come la città dei due mari. A dettare le sorti del Salento, oltre all'acqua, rimane fondamentale il soffio del vento, che come un dono continua a scolpire il paesaggio, sferzando boschi sulla terra e plasmando dune sul mare, in prospettiva di creare una quinta scenografica alle meraviglie della natura.